Sì, lo so quello che molti pensate. Mi sono grassato, è vero, mi sono grassato. Nei 2 anni di questa rubrica nessuno nasce barato, ero molto più magrolino mai, ero meno grasso. In 2 anni ho messo 20 kg, va bene, che caggia fa, non ci posso fare niente. Però posso dire che in lingua napoletana io nella rubrica nessuno nasce imparato, su trasute e sic e mi sono messo i chiat. Sì, quando in lingua napoletana qualcuno entra in un luogo, in un'associazione, in un gruppo, in maniera discreta e poi piano piano può cominciare a comandare, trase sic e si mette i chiat. Oggi parleremo di secchi e di chiatti in lingua napoletana. È chiatto con una vacca, è chiatto con una porca, che ne so, è una votta, è una vuttaziella. Quando, come diceva Edoardo Tartaglia, è una vuttaziella indufata, cioè curtulilla è pure malangavata, è una palle lard, non avendo il superlativo, noi il superlativo di chiatto non è chiattissimo, no, è chiatt. Sì, chiatto è tun. Però dire una cosa chiatto in lingua napoletana significa anche dire una cosa con sincerità, con schiettezza, con grande chiarezza, da vero amico. Lo cita chiatto e tun, lo cita anche famosa canzone Lu Guarracino, anonimo del 600. La vavosa pisse chiatto e tun ce lo disse. Il diminutivo invece di chiatto è chiattulil, grassottello, da non confondere con chiattillo, che è tutta un'altra cosa, è quell'insetto parassita che semanticamente però coincide con il rampollo di buona famiglia, che è il vestito sempre alla moda e c'ha la Porsche di papà. Chi è un chiattil, insomma. Se invece uno è sic, vediamo un po' i sinonimi di sic. È sic con manu chiuva, quindi è magra come un chiodo, con manumicciariel, che erano insomma i fiammiferi di una volta che oggi non esistono più, è sic come una stecca e bigliarda, è sic come una spruccola, che è appunto un rametto, è un sic paliente. Paliente, in qualche modo la pelle sovrasta sulla carne e sulle ossa, cioè c'ha più pelle che carne e ossa, è sic paliente. Anche questo viene citato in una canzone, ecco ora che me ne ricordo, Io ti voglio bene assai, Raffaele Sacco, 1835, dice: guarda non faccio dire come son garri tutte, sic paliente e brutta, non è la mia per te. Ok, sic paliente e brutta. Tena la panza azzeccata che rina, proprio secchissimo, stanno proprio azzeccata panza e rina. E sicco come un palil è lo stuzzicadente. Palil, stuzzicadente, era il soprannome di Sofia Loren. Sì, era magrissima, altissima e insomma pare che soffrisse di questo soprannome, poi è diventata la bellezza straordinaria che è. Nella storia di Napoli però c'è almeno un chiattone grosso come a me che io voglio celebrare oggi, si chiamava Libero Bovio. I fratelli lo chiamavano Chiattona, proprio come facevano i fratelli miei con me, esatto. Lui abitava a Via Duomo, più o meno dove abitavo io. Libero Bovio è uno dei 4 grandi alfieri della canzone napoletana, insieme a Salvatore Di Giacomo e a Mario ed Ernesto Muro. È uno dei più grandi, Sappatoro, Passione, Reginella, che altro dobbiamo dire? Si racconta che lui saliva faticosamente la salita di Santa Teresa al museo, era chiatta assai, no? E quindi tutto sudato, insomma si era fatto vecchio, col bastone. A un certo punto passa uno scugnizzo napolitano e fa: oh no, è brutta la vecchiaia, cioè scostumata. Lui si gira, lo guarda con gli occhiali e fa: sì, guaglio, è brutta veramente, che da già dicere, non te l'auguro. Ecco, questa era la genialità di Libero Bovio. 2 giorni prima di morire ebbe un ictus e dovuto probabilmente anch'esso appunto all'obesità. E allora arriva sto medico di famiglia, sic, piccirilli, brutto, con dei baffettieri, sic, palienta. Ecco, arriva vicino al capezzale di Don Liberato e dice: Don Liberato, naggia capa vostra, voi non dovete mangiare, ora vi do una bella dieta, vi faccio diventare fresco e tosto come sono io. Don Liberato si gira, lo guarda e fa: tu voglio morire.